Senza tentennamenti facciamo applicare le leggi perché esistono, chiediamo dai nostri diritti in nome di Placido Rizzotto, dobbiamo lottare uniti per la giustizia, contro l'arroganza della mafia, dei campieri che vogliono le nostre terre, noi dobbiamo continuare a occuparle perché questo serve per il futuro dei nostri figli, per lo sviluppo di questa terra non ci dobbiamo fare piegare la testa, ora dobbiamo rimanere uniti, ora siamo le forze Capitano, capitano, io volevo ringraziarla per aver arrestato gli assassini di Placido Rizzotto Niente, niente, ho fatto soltanto il mio dovere No, lei ha fatto più del suo dovere, capitano Capitano? Capitano Carlo Alberto dalla Chiesa, piacere Pio, Pio Latorre, il piacere è tutto mio